La grandezza di un artista si misura anche dal repertorio che egli sceglie per uno spettacolo. Ieri sera Bradley Jaden ha debuttato a Rossetti chiudendo la stagione del teatro stabile con il suo recital che porterà fra l'altro a New York, Londra e Budapest ed ha scelto anche brani poco noti al pubblico italiano. Avrebbe potuto puntare sul sicuro riproponendo melodie conosciute per strappare gli applausi più facili. Invece eseguendo canzoni tratte da spettacoli quali The Bridges of Madison County o persino Wicked ha conquistato il pubblico nel momento stesso in cui faceva scoprire adesso piccole gemme. Poi certo The Phantom of the Opera, Guys and Dolls, Les Miserables che lo riporterà a Trieste il prossimo novembre fanno il resto ma paradossalmente la strada è già spianata e la versione jazz di On the Street Where You Live da My Fair Lady e da Brividi. Così come le guest star Lucy Jones e Luca Gaudiano cui lo stesso Jaden ha consegnato il premio Massimini al termine di un'eccezionale rendition di The Music of the Night pubblicò alla fine comprensibilmente e doverosamente entusiasta.